siamo storie da raccontare nella stagione che annuvola il rosso dei papaveri nella fuga del sole esistiamo nei dettagli delle parole d'amore che attardano promesse dove il mare abbraccia l'enigma del tempo nell'ingombro che toglie fiato allo stupore cura la bellezza che non muore non esitare se gli alberi si piegano nel vortice dell'inverno ascolta il fremito abbattere il tuono con passi di neve sui gradini del cuore